... Hai quanto a dir qual era in cosa dura esta selva selvaggia e aspre e forte che nel pensiero rinnova la palla. Tante amara che il po' è più morte. Ma per trattar del ben che mi trovai dirò delle altre cose che lo scorte. Io non so ben ridir come vi trai tante rabbia di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ed una lupa che di tutte brave sembiava carca nella sua magrezza e molte genti feccia viver grave e questa mi porse tanto di gravezza con la paura uscìa di sua vista che io perdei la speranza dell'altezza. Ma io perché venirvi? O chi il concede? Io non Enea, io non Paolo sono. me è degno a ciò né io né altri il credo. Perché? Dunque che? Perché? Perché restai? Perché tanta limità del cuore allette? Perché partire franchezza donai? O sciacchettai tre donne benedette? Curandi te nella corte del cielo. E il mio parlà tanto ben ti promette. Quali fioretti da notturno gelo chinati e chiusi poiché il sole in bianca si drizzano tutti aperti il loro stelo tal mi feci io di mia virtude stanca e tanto buono. Per me si va nella città dolente. Per me si va nell'epoca del dolore. Per me si va nella perduta del genere. Giustizia mosse il mio alto fattore tecemica di vita o d'estate la sola sapienza e questo stava scritto sulla porta dell'acqua inferno. Di ansia a me non fuor cosa create se non è terra e io eterno l'uomo. Lasciate esprimare ogni speranza e infatti voi chiedrate queste parole di color oscuro video scritte al sonno della porta perché io maestro il senso l'orme è duro ed ecco verso noi venire per nave un vecchio bianco per antico pelo gridando guai a voi animi e frane non gli sperate mai venerlo cielo i vecchi per menarvi all'altra leva nelle tenebre eterne in caldo e in gelo e tu che sei costia anima viva partiti da potesti che son morti ma poi che vide che io non mi partiva per altra via per altri porti verrai a piaggia non qui per passare più lieve lei convien che ti porti e il duca lui caro non ti gocciare vuolsi così colà dove si vuote ciò che si vuole e più non ti mandare finito questo la buia campagna tremossi forte che dello spavento la mente di sudore ancora mi bagna la terra lagrimosa diede vento che palenò una luce mermiglia la qual mi vinse ciascun sentimento e cadi come l'uomo cui sonno piglia di sudore di sudore e ciò che si vuole vi voglio rimbione terribilare un uomo di sudore e ciò che le mie ritmo di sudore e ciò che si vuole è in nato anche per chi e in nato